Sparse le trecce morbide sull'affannoso petto, lenta le palme e rorida di morte il bianco aspetto, giace la pia col tremolo guardo cercando il ciel. Cessa il compianto un'anime, si innalza una preghiera, calata in sulla gelida fronte, una man leggera sulla pupilla cerula, stende l'estremo vel. Sgombra, o gentil, dall'ansia mente i terrestri ardori, leva all'eterno un candido pensier d'offerta e muori. Fuor della vita è il termine del lungo tuo martir. Tal dalla mesta immobile era quaggiuso il fato, sempre un oblio di chiedere che le seria negato e al Dio dei Santi ascendere, santa del suo patir. Ai, nelle insonni tenebre, pei claustri solitari, fra il canto delle vergine, ai supplicati altari, sempre al pensier tornavano gli irrevocati di. Quando, ancor cara, improvvida, d'un avvenir malfido, ebbra spirò le vivide aure del franco lido e fra le nuore saliche invidiata uscì. Quando da un poggio aereo il biondo cringemmata vedea nel pian discorrer la caccia faccendata e sulle sciolte redini chino il chiomato sir. E dietro a lui la furia dei corridor fumanti e lo sbandarsi e il rapido redir dei veltri ansanti e dai tentati triboli l'irto cinghiale uscir e la battuta polvere rigar di sangue colto dal regio stralla tenera alle donselle il volto torcea repente pallida d'amabile terror. O moserrante, o tepidi lavacri da quisgrano ove deposta l'orrida maglia il guerrier sovrano scendea dal campo a tergere il nobile sudor. Come rugiada al cespite, dall'erba inaridita, fresca negli arsi calami, fa rifluir la vita che verdi ancor risorgono nel temperato albor, tale al pensier cui lempia virtù d'amor fatica discende il refrigerio d'una parola mica e il cor diverte ai placidi gaudi d'un altro amor.